sorella, non avendo un figlio maschio, dividerà il regno in base all'affetto di ciascuna del terzetto. Sappiate dunque che abbiamo deciso di dividere il nostro regno in tre parti ed è nostra ferma intenzione di scuotere dalle nostre vecchie spalle tutte le cure e tutte le faccende di Stato per affidarle a forze più giovani. Or dunque, figlioli, quale fra voi diremo che ci porta affetto maggiore? Rispondetemi, in modo che possiamo estendere la nostra generosità fin là dove la reclamano un tempo e la nascita e il merito. Gonerilla, parla tu per prima. Signora, io vi amo più di quanto possa esprimerlo a parole. Vi amo più di quanto una madre sentì d'essere amata dalla propria figliuola. O più di quanto una figliuola abbia mai amato la propria madre. Di un amore, insomma, tale da rendere povero il respiro e incapace la parola e superiore a tutti questi modi così straordinari di amare. E che dice la nostra figliuola Regana? Sono fatta dello stesso metallo che la sorella mia e sento dal profondo del mio cuore che le sue parole si adattano perfettamente ad esprimere anche l'amore. Non fosse che l'erba un poco di lei. Perché io mi professo nemica di tutte le altre gioie che anche il più delicato affinamento dei sensi riesce a far provare. E so ritrovare la piena felicità soltanto nell'amore da portarsi alla cara altezza vostra. Che può seguirne, povera Cenerentola? Non dobbiamo preoccuparci, sicura come sono che la nostra lingua pesa di più dell'amore che portiamo. Ed ora a te, Cenerentola, che sai dir tu per strappar dalle nostre mani terzo, anche più opulento che quello delle sorelle tue. Parla! Nulla. Nulla? Nulla. Infelice che io mi sono, non riesco a sollevare il mio cuore tanto alto quanto la mia bocca. Amo la maestà vostra per quanto m'obbliga al mio dovere filiale, e né più e né meno. E così sia. Io sconfesso in questo punto ogni mia cura materna, ogni vincolo ed ogni affinità di sangue con te. E a partire da questo istante ti terrò per sempre straniera dal mio cuore e da me. Il tuo unico compito, d'ora in poi, sarà quello di servire le tue sorellastre, le quali sole vantano l'affetto del mio cuore. La regina che cosa potrà mai fare per Regana e Gonerilla maritare, se non un ballo organizzare? Principe Azzurreo invitare e Cenerentola in casa segregare. Mira, cara sorella, lo splendore del mio abito mi fa brillare come il firmamento. Sì, illumineremo questa notte di un tale splendore quale potrebbe riversarlo un alato messaggero del cielo sullo sguardo stupito dei mortali. Oh, me infelice, sono vittima della mia stessa onestà. Cenerentola, ceneriuccia, piangi in vano. Se non smuovi il deretano, giammai il principe Azzurreo, smack smack, prenderà la tua mano. Trovato a bianchi, la tua sorte potrà cambiare. Ma niente paura, mio diletto, niente paura. La culona non ti farà alcuna iettatura. Galeone insiste! E ce l'ha anche la vela! Così agitata mi viene a tremare in ogni parte. Giovane donzellina, temo di sapere chi è quella birba miserabile che ti ha ridotto così. Dunque, vediamo. Ho escogitato un piano. Aspetta solo che... Questo... No. Questo... No. Ecco. Prendi questa fiala e dopo averne bevuto la liquida mistura, passa davanti alle tue sorelle e a tua madre mostrandoti lieto il volto. Subito per tutte le tue vene trascorrerà un umore torbido e freddo e apparirà invisibile agli occhi di coloro che mai ti hanno trattata. Nel frattempo tu sarai alla festa, libera di ballare con Azzurreo. Ma
ha mai amato il mio cuore. E come se non aveva mai conosciuto la vera bellezza prima d'ora? Lei è il sole. Sorgi bel sole e uccidi l'invidiosa luna che già inferma e impallidisce di dolore, perché tu, che sei soltanto una sua ancella, sei molto più bella di lei. E i suoi occhi, pare che parli, eppure lei non dice niente. Guarda come la posa la sua mano sulla sua gola. Ah, se fossi un guanto su quella mano, così che mi fosse concesso di toccare la sua guancia. Ma io devo parlare. Se io profano della mia mano indegna, codesta santa reliquia il peccato è soltanto gentile, e le mie labbra due pellegrine sono pronte a riparare all'offesa, teneramente, con un bacio, così. E buon pellegrino, non distruggere le